Fischia Maggioni, parte Cerri Nooo, verde Resta 1-0 per il Lekomo Bene Dio, vai, bastardi Non calciato benissimo Moruzan Libera del tentativo di marcatura di Bellemo Allargato sulla sinistra Eccolo! Eccolo! Ramoni Chi diamo cazzo Buono questo Di qua Eccolo! Masucci! Masucci! Masucci che gol! C'è così No lontano Dio da Eccolo! A presto! Vai dasselbe! Esos! Vai dasselbe! A presto! Bistbe!